E continuo a girare, e ogni lancetta porta con sé il ricordo di un frammento di vita. Piccoli pezzetti di vetro che metto insieme per costruire uno specchio e guardare il mio riflesso. Sulla superficie del mio volto scivolano quei momenti, e quei frammenti vitri solcano il mio viso. Immerso nella cascata che scende da esso, riesco, finalmente, a sentirmi parte di ogni cosa.